Questa è la mia terra, questa è la mia storia, intrisa di sangue e dolore. E' una storia di lacci, quella della Sicilia, di mani legate e di legami forti, attaccamento e indifferenza, voli e cadute, cicatrici indelebili. Acqua e memoria di vita, tutto bagna in onda e travolge, muta portando con sé l'aver saputo e lo conserva. Sedevi al sole di marzo, come un fiore di pesco, tra innumerevoli fiori di pesco. Avevi nel sorriso l'amaro di una ferita, negli occhi la luce di una speranza. E' il vento e la pioggia, che fa più duro il grano, una spiga dai filamenti pungenti, il seme dell'albero che mi ha generato, sacrificio incosciente per arrivare dove.